Partiti in questo momento con Indiana di Casei che conquista la testa, al suo esterno avanza subito Ivano SSG. Indiana di Casei respinge l'avversario, più indietro segue iDream, cerca di farsi spazio alla corda, vi riesce dopo 150 Numero metri 3, Ivano AM SSG, Different, che conduce dunque, squalificato. che segue dunque Indiana di Casei, mentre iDream in terza posizione, gli altri piuttosto arretrati cercano di ricongiungersi al completamento dei 400 sul rallentamento imposto da Indiana di Casei. Quarto iniziale che se ne va in 32. Indiana di Casei guida nei confronti di Ivano SSG e iDream, mentre all'esterno c'è la progressione di Istrice FKG. Istrice provoca per un attimo la mossa di Ivano SSG che poi torna sotto e rimane coperto dunque alle spalle della battistrada. Indiana di Casei che completa i primi 800 metri di gara in 1,6,4. Numero 2, Istrice FKG, Da squalificato. 1,23 dunque il ritmo di gara imposto dalla leader che una volta al comando, avendo in schiena il favorito, cerca di risparmiare il più possibile sul percorso. Intanto insiste all'esterno Istrice FKG che dopo il chilometro in 1,22,9 attacca. 400 alla conclusione con Indiana di Casei che continua a condurre nei confronti di Icaro dei Greppi, mentre alla corda è sempre Ivano SSG, è esposta al largo iDream che viene via cattivo in terza ruota a 300 dalla conclusione. iDream progredisce ma allunga intanto Ivana di Casei, si trascina Ivano, retta d'arrivo con Indiana di Casei in vantaggio, ci prova all'interno Ivano SSG. Indiana si difende ma sul traguardo emerge infine Ivano SSG, mentre al terzo posto finisce iDream 1,19,8, sono bastati 150 metri praticamente a Ivano SSG per aver ragione di Indiana di Casei che aveva cercato di addormentare il ritmo di gara ma alla fine ha dovuto subire il finish di Ivano SSG che Vincenzo Luongo porta al primo successo in carriera, dopo il già buon secondo posto di Torino, Ivano SSG si conferma e oggi vince contro Indiana di Casei che è buona seconda, al terzo iDream. Successo dunque per Vincenzo Luongo e Gennaro Casillo che aprono così la sfilata dei vincitori del 2026 all'Arcoveggio per conto della scuderia Spallina.